primo risciacquo. Come si è visto nel video della mini centrifuga, perché poi è quello che fa, praticamente la lavatrice, talmente sbilanciata che era, si è spostata fino a questa riga qui. Adesso riprende il primo risciacquo. Oddio, non mi ricordo più che risciacquo era. Siamo a posto. Mi sembra il secondo? Il secondo? Sì, è il secondo risciacquo.
Ultimo risciacquo con l'ammorbidente. Certificazione finale a 700 rpm. Ringrazio a tutti per la visione del video e a presto!